Conosco Stalin per fama o esempi, e per quanto ne dicano i diritti umani, conosco il peso di ciò che non si poteva evitare. Conosco la tua espressione quando ti svesti, di cui nemmeno tu hai nozione, e il modo in cui ti versi ancora nel cucchiaio lo zucchero di canna o farfugli la biopsia, insindacabile passando di sala in sala un museo. Conosco la colpa e il peccato, che sono due cose ben distinte. Il golf e gli enormi buchi neri in cui si cade anche senza palla o al di là della fisica. Conosco il sesso violento, la liberazione dello scroto che avevano un senso prima di comprendere il bene che potevano essere. Conosco la grazia, che è natura anche quando una mano raffredda una fronte madida, e gli usci che non attraversa più nessuno, sui quali nemmeno il vento tenta di spostare la polvere. I citofoni, che perfino i postini deridono leggendone i cognomi, e la collera di un animo buono. Conosco il riservo che il mio telefono mi porta, restando in silenzio quando io alzo la cornetta e gli chiedo di restituirmi la tua voce. Conosco il vuoto, fitto, come il mare dei Sargassi, la lipotimia della prima ora senza un figlio. Conosco l'attesa stralunata, gli accapassogni del pianto, il sapore moribondo del dolore che si appresta a diventare aceto e la noia smodata dei monumenti costretti a restare lì per secoli, imperterriti, esattamente come me, quando decido di amare. Conosco le seconde possibilità e anche le terze o le ventiquattresime, le mie pupille che diventano grandi come quelle di un ciclope quando decidevo di guardarti dentro. E conosco perfino l'odore di polvere da sparo. Se un cuore cade a terra, esami, ma ancor prima di una fucilazione, conosco la fine, quando è perentoria. Beh.